Nulla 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 Modificare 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 Sopravvivenza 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 Perdere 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 Volontario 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 Fuoco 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 Maglietta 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 Palla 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 Costruzione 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 classe classe nulla nulla modificare modificare sopravvivenza sopravvivenza perdere perdere volontario volontario fuoco fuoco maglietta maglietta palla palla costruzione costruzione classe classe costoso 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 studia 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 suggerire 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 dimenticare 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 Servizio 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 Portafortuna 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Sentire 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 Attività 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 A A A A Costoso Costoso Studia Studia Suggerire Suggerire Dimenticare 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 Servizio Servizio Portafortuna Portafortuna Un altro Un altro Sentire Sentire Attività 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 A A A Bottegaio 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 Laminestra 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 qui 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 vendere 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 alimentazione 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 essere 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 classico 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 solitario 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 bottegaio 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 vero vero la minestra la minestra la minestra nuvoloso nuvoloso qui qui vendere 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 alimentazione alimentazione essere essere classico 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 solitario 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 generalmente posto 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 signore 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 evento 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 pochi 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori rifiuto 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 combattente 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 aereo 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 elettronico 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 generalmente generalmente posto posto signore evento pochi pochi al di fuori al di fuori rifiuto rifiuto combattente combattente aereo aereo elettronico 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 presidente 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 caldo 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 fratello fratello impostato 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 bene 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 aereo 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 futuro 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 fembis fembre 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 Orgoglioso. Presidente. Presidente. Caldo. Caldo. Fratello. Fratello. Impostato. Impostato. Combattimento. Combattimento. Bene. Bene. Terra. Terra. Futuro. Futuro. Febbre. Febbre. Orgoglioso. Orgoglioso. Manifesto. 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 Temperatura. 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 Ragionare. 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 Obiettivo. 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 Cane. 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 Passaggio. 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 Sicuro. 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 Importante. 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 Città. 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 Uovo. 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 Manifesto. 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 Temperatura. Temperatura. Ragionare. Ragionare. Obiettivo. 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 Cane. Cane. Passaggio. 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 Sicuro. Sicuro. Importante. Importante. Città. Città. Uovo. Uovo. Bianca. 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 Punto. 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 Fallire. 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 Credere. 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 Dritto. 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 Programmatore. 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 Povero. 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 povero rosa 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 sito web sito web sito web sito web nome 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 bianca bianca punto punto fallire fallire credere credere dritto programmatore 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 povero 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 rosa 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 sito web sito web n nome n rosa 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 Posare. Impressionare. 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 Tigre. Tigre. tigre ragazzo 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 spingere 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 elettrico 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 pianeta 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 obbedire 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 vincere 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 bloccare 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 impressionare tigre ragazzo spingere spingere elettrico pianeta obbedire obbedire vincere vincere bloccare parco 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 forte cura cura qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta simbolo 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 presto presto parco parco space shuttle space shuttle esame esame fortunato fortunato orecchio orecchio forte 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 cura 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 qualche volta qualche volta qualche volta simbolo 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 presto presto inventare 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 altro attore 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 chiesa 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 traffico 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 speciale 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 soldato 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 sottrarre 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 a partire dal a partire dal ufficio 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 inventare inventare altro altro attore attore chiesa traffico traffico speciale speciale soldato soldato sottrarre sottrarre a partire dal a partire dal ufficio ufficio giallo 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico Kikula Kikola. Nel. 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 Forbici. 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 Assonnato. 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 Mestissa. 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 Salvare. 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 Informazione. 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 Scienza. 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 Giallo. Giallo. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Kikola. Kikola. Nel. Nel. Forbici. Forbici. Assonnato. Assonnato. Me. Me. Stessa. Me. Stessa. Me. Salvare. Salvare. Informazione. Informazione. scienza scienza lato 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 difficile cameriere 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 ordine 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 asciutto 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 sciare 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 dio soleggiato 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 pagare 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 benvenuto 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 lato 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 ordine asciutto sciare dio soleggiato pagare benvenuto benvenuto impiegato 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 angelo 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 coda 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 mercato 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 giocattolo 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 Perché? Simpatico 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 Veloce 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 Sussurro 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 Mezzo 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 Impiegato Impiegato Angelo Angelo Coda Coda Mercato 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 Giocattolo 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 Perchè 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 Simpatico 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 Veloce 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 Máquina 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 Fatto. Animale. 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 Senza. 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 Tenere. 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 Tacchino. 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 Appena. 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 Grazie. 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 Cuore. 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 Macchina. Macchina. Asia. Asia. Fatto. Fatto. Animale. Animale. Senza. Senza. Tenere. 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 Tacchino. Tacchino. Appena. Appena. Grazie. Grazie. Cuore. Cuore. Casco. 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 Sinistra. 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 Catturare. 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 Museo. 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 Sapone. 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 Riso. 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 Saltare. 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 Nascondere. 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 piangere biglietto casco sinistra catturare museo sapone sapone riso riso saltare nascondere nascondere piangere piangere biglietto biglietto giocare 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 drago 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 amico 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 la neve la neve la neve la neve personaggio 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 quartiere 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 piove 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 Mettere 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 Scoprire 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 Bere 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 Giocare Giocare Drag Drago Drago Amico Amico La neve La neve La neve Personaggio Personaggio Quartiere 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 Piovoso Piovoso Mettere Mettere Scoprire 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 B我觉得 Quindi Piove Fri La neve Domanda Nebbioso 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 Fretta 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 Protetario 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 Lieto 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 Fumo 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 Mais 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 VACANZA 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 Intelligente Intelligente Domanda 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 Nebbioso Nebbioso VACANZA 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 Fumo. Calendario. Calendario. Mais. Mais. Vacanza. Vacanza. Intelligente. Intelligente. Debole. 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 Ciao. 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 Vestito. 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 Scivolare. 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 Spazio. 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 Albero. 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 Ancora. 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 Messaggio. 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 Sicurezza. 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 Miele. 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 Debole. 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 Ciao. Ciao. Vestito. Vestito. Scivolare. Scivolare. Spazio. Spazio. Albero. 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 Ancora. Ancora. Messaggio. Messaggio. Sicurezza. Sicurezza. Miele. Miele. Caccia. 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 Centro commerciale. Centro commerciale. Centro commerciale. Centro commerciale. morbido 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 cercare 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 scegliere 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 promemoria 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 aquilone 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi Diventare Salutare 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 Caccia Caccia Centro commerciale Centro commerciale Morbido Morbido Cercare Cercare Scegliere Scegliere Promemoria Promemoria Aquilone Aquilone I soldi I soldi Diventare Diventare Salutare Salutare Freddo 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 Regina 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 Moglie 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 Banana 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 Secchio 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 PASTO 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 TELESCOPIO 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 BIBLIOTECA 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 FAR CADERE FAR CADERE FAR CADERE FAR CADERE FAR CADERE COME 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 FREDDO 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 BANANA BANANA SECCHIO SECCHIO PASTO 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 TELESCOPIO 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 BIBLIOTECA BIBLIOTECA DIFFERENZA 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 MATTINA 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 PLASTICA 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 Davanti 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 Presto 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 Gamba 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 Direttore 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 Salute Divertente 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 Tomba Differenza Differenza Mattina Mattina Plastica Plastica Davanti Davanti Presto Presto Gamba Gamba Direttore Direttore Salute Salute Divertente Divertente Tomba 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 Durante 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 Ritorno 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 Ciclo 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 Ricorda Giù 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 Invitare Invitare Avere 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 Rilassare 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 proprio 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 internet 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 durante durante ritorno ritorno ciclo ciclo ricorda ricorda giù invitare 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 avere avere rilassare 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 Autista Pilota Pilota Taglia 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 Ambiente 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 Genere Genere Raggiungere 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 Insieme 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 Artista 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 Attraverso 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 Riciclare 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 Autista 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 Pilota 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 Taglia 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 L'indicме Locale Scanimale Bl 콰 insieme artista artista attraverso attraverso riciclare riciclare stasera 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 hamburger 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 principale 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 Onesto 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 Significare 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 Scusa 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 Lungo Programma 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 Taglio di capelli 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 Stasera Stasera Hamburger Hamburger Principale Principale Onesto Onesto Significare Significare Scusa Scusa Esempio Esempio Lungo Lungo Programma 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Scienziato Scienziato Partire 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 Tiss cyber Estimicare Dicione Dicione ji Secondo Dicione Co Apply Scusare Dicione monde Natura Danno Astuccio Popolare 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 Introdurre E Scienziato Partire Partire Preferito Preferito Essere d'accordo Essere d'accordo Natura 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 Danno Danno Astuccio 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 Popolare Popolare Introdurre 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 E E E Capitale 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 Bello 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 Sopra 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 Pesse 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 porto Pesse porto Pesse porto Mapages Prestare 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 البosti of time Violento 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 Itinerario? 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 Bisogno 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 Capitale Capitale Per Per Bello? Bello? Sopra Sopra Buco Buco Passporto Passporto Prestare Prestare Violento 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 Itinerario? Itinerario Bisogno Bisogno Corridore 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 Stupefaciente Stupefacente Nato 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 Grafico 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 Galleggiante Galleggiante Gettare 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 Cartolina Cartolina Isola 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 Veicolo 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 Corridore Corridore Stupefacente Stupefacente Nato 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 Grafico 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 Galleggiante Galleggiante Gettare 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 Isola. Veicolo. Veicolo. Elemosinare. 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 Torta. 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 Sembrare. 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 Dipingere. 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 Permettere. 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 Cielo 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 Ape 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 Negozio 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 Scuotere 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 Nevoso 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 Elemosinare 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 Torta Torta Sembrare Sembrare Dipingere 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 Permettere Permettere Cielo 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 Ape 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 Negozio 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 Scuotere Scuotere Neve Nevoso Nevoso Venire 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 Favola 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 Viaggio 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 Posta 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 Avanti. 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 Marrone. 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 Famoso. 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 Tutti. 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 Comunicare. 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 Pianta. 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 Venire. Venire. Favola. Favola. Viaggio. Viaggio. Posta. Posta. Avanti. Avanti. Marrone. Marrone. Famoso. Famoso. Tutti. Tutti. Comunicare. Comunicare. Pianta. Pianta. Incontro. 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 Metà. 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 Inquinare. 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 Ventoso. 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 Mentre. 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 Lontano. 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 Blu. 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 Accadere. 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 Cerchio. Cerchio. Clic. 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 Incontro. Incontro. Metà. Metà. Inquinare. Inquinare. Ventoso. Ventoso. Mentre. Mentre. Lontano. Lontano. Blu. Blu. Accadere. Accadere. Cerchio. Cerchio. Clic. Clic. Dentista. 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 Totale. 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 Insetto. Insetto. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Costruire. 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 Noi. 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 Banca. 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 Pianista. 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 Parete. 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 Pericoloso. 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 Dentista. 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 Totale. Totale. Insetto. Insetto. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Costruire. Costruire. Nelle vicinanze. Pericoloso. Noi. Noi. Banca. Banca. Pianista. Pianista. Parete. Parete. Pericoloso. Pericoloso. Collegare. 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 Percento. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Marcatore. Marcatore. Roccia. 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 Coraggiano. Conservare. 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 Coraggioso. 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 Intelligente. Coraggioso. Intelligente. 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 Fa. Fa. fa fa collegare collegare per cento per cento attività commerciale attività commerciale mite mite marcatore marcatore roccia roccia conservare conservare coraggioso coraggioso intelligente intelligente fa fa eccellente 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 ferrovia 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 ferrovi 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 grande rapporto nuovo fortuna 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 eccellente eccellente strada strada ferrovia ferrovia 13 13 bruciare bruciare nessuno nessuno grande grande rapporto rapporto nuovo nuovo fortuna fortuna rumore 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 rallegrare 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 chiaro ciotola a buon mercato a buon mercato a buon mercato già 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 selvaggio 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 scorta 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 raccogliere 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 mossa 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 rumore rumore rallegrare rallegrare chiaro chiaro ciotola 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato già are self selvaggio scorta raccogliere mossa ingegnere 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 ascolta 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 poesia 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 cucinare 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 capo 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 madre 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 luminosa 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 passato maschio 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 diglio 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 ingegnere ingegnere ascolta ascolta poesia poesia cucinare cucinare capo capo madre madre luminosa luminosa passato passato maschio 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 tampon guillo squillare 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 Lento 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 Perdere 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 Indiano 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Nube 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 Giro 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 Su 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 Luci del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole Strano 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 Squillare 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 Lento Lento Perdere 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 Indiano Indiano Giro turistico Giro Giro turistico Nube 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 Giro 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 Cосто di Lento Ero Lento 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 Pieno. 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 Nebbia. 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 Rettangolo. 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 Medicina. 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 Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Luce. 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 Inviare. Ma. Inviare. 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 dramma cavallo pieno nebbia rettangolo medicina tupazzo di neve luce inviare opinione dramma segreto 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 avvocato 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 maestro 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 luna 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 angolo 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 il giro il giro il giro il giro il giro tu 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 hanke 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 uomo d'affari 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 solido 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 Segreto Segreto Avvocato Avvocato Maestro Maestro Luna Luna Angolo Angolo Il giro Il giro Tu Tu Anche Anche Uomo d'affari Uomo d'affari Solido Solido Importa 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 Ridere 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 Tavola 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 RICO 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 Tavola Ben Diligente Fresco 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 Riga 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 Importa Importa Ridere Ridere Tavola Tavola Vedere Vedere Ricco Ricco Buio Buio Immaginare Immaginare Diligente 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 Fresco Fresco Riga Riga Rispetto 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 lezione storico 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 straniero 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 friggere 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 notte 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 mostrare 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 cartone animato cartone animato cartone animato semplice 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 Come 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 Rispetto Rispetto Lezione Lezione Storico Storico Straniero Straniero Friggere Notte Notte Mostrare Mostrare Cartone animato Cartone animato Semplice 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 Come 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 Grazie a tutti